Buongiorno, ben ritrovati con questa prima edizione dei nostri telegiornali. Tanta la cronaca, torneremo ovviamente a parlare dei bombardamenti nel Golfo Persico e degli studenti italiani che dovrebbero tornare questo pomeriggio a Milano, comprese gli studenti delle nostre scuole venete e anche tanti connazionali. Poi sentiremo, parleremo anche con esperti per le ripercussioni che ci saranno in Italia a causa di questi bombardamenti, e anche però tanta cronaca, tanti collegamenti con le nostre redazioni, una spaccata a Padova con 4 malviventi che sono stati intercettati e fermati a Bologna dai carabinieri di Padova. Avevano appena colpito un ottico, ora sono stati arrestati. Poi sentiremo i nostri colleghi che si trovano sul posto. Come vi dicevo, tanta cronaca perché un asilo nido è stato sospeso a Villorba in provincia di Treviso per delle irregolarità. L'operazione dei carabinieri, ce ne parla la nostra Francesca Bozza, che vedo già pronta nello schermo con Edoardo Paris. Francesca, a te la linea. Buongiorno Daniele, buongiorno anche a chi ci sta seguendo da casa. I controlli dei carabinieri della stazione di Villorba insieme ai colleghi del NAS e del Nucleo Ispettorato del Lavoro con il personale dell'ULSS 2 è scattato ieri pomeriggio qui in questa struttura che Edoardo sta inquadrando, un asilo nido K. Sono stati fatti degli accertamenti come sono soliti fare le forze dell'ordine e sono emerse alcune irregolarità. Nel dettaglio la struttura risultava priva della prescritta registrazione sanitaria, delle autorizzazioni previste dalla normativa regionale di settore, mancava anche la redazione del documento di valutazione dei rischi e l'assenza della prevista formazione dei lavoratori in materia di sicurezza. Per questi motivi l'attività è stata immediatamente sospesa. I 17 bambini che si trovavano all'interno in quel momento, di età compresa tra 1 e 5 anni, sono stati immediatamente affidati alle rispettive famiglie. È scattata anche una maxi sanzione amministrativa di 7.500 euro, mentre l'immobile è stato sottoposto a sequestro amministrativo. Sulla vicenda è intervenuto anche il sindaco di Villorba, Francesco Soligo, che ha ringraziato le forze dell'ordine per il lavoro svolto e ha detto: la tutela dei bambini e il rispetto delle regole sono priorità assolute per la nostra comunità. Strutture dedicate all'infanzia devono operare nel pieno rispetto delle normative vigenti a garanzia della sicurezza, della qualità dei servizi e della serenità delle famiglie. Il contrasto ad ogni forma di irregolarità è un impegno che portiamo avanti con determinazione. Operazioni come questa dimostrano l'importanza di un controllo costante del territorio e della collaborazione tra istituzioni. Continueremo a lavorare affinché Villorba siano sempre garantiti legalità e trasparenza e standard adeguati in tutti i servizi rivolti ai cittadini. Come vedete le serrande sono abbassate e chiaramente l'attività, il servizio che era stato offerto da oltre 20 anni, così si legge anche sui profili social della struttura, è sospeso e oggi qui i bambini non ci sono. Da Villorba con Edoardo Paris. Daniela, se non hai domande è tutto, ti posso restituire la linea. Grazie davvero a Francesca Bozza e Edoardo Paris. Ovviamente continueremo e torneremo a parlare di questa vicenda nel corso dei nostri telegiornali a partire dall'edizione di Treviso delle 19:30. Ed ora invece torniamo a parlare, lo avevamo detto prima, della guerra in Medio Oriente. Sono stati attenzionati tutti i punti sensibili. Andiamo subito a Venezia perché ce ne parla la nostra Edi Kaliman. Edi, buongiorno. Buongiorno Daniela, a te e ai telespettatori. Ci troviamo con Tommaso Migotti in campo del Ghetto Novo, proprio a Venezia, uno dei punti sensibili maggiormente attenzionati dalle forze dell'ordine in queste ore. Oggi entriamo nel 4° giorno dei bombardamenti, il 4° giorno di guerra degli Stati Uniti e Israele contro l'Iran. I bombardamenti
Secondo le ultime notizie stanno proseguendo, l'Iran continua a usare missili e droni contro obiettivi militari e civili in diversi paesi del Golfo. Abbiamo visto nelle ultime ore anche l'attacco a una base militare britannica a Cipro. La guerra quindi ha toccato, anche se marginalmente, l'Europa. Ieri Giorgia Meloni, in un'intervista che ha rilasciato a un'emittente televisiva, ha detto di essere preoccupata perché è una guerra destinata ad allargarsi, così come hanno titolato diversi giornali, soprattutto questa mattina. Facciamo vedere con l'aiuto di Tommaso Migotta anche il presidio delle forze dell'ordine sempre presenti in questo punto così sensibile della città. Ci sono però anche tanti studenti questa mattina oggi in visita proprio di questi luoghi e tante persone di religione ebraica che stanno celebrando una festa all'interno del patio della sinagoga. Diamo notizia anche del fatto che comunque, come poi parleremo anche nel corso del telegiornale, le borse continuano ad andare male, ci sono forti ripercussioni per quanto riguarda il petrolio e il gas, quindi il costo dell'energia. Tutto questo ha inevitabilmente ripercussioni anche su il nostro paese, la nostra regione in termini economici e umani. Infatti vi abbiamo raccontato in questi giorni degli studenti, circa 200 bloccati a Dubai mentre erano in un scambio studentesco per dei progetti globali di studio, e tra questi ci sono anche dei minorenni padovani. Oggi il volo che questa mattina da Abu Dhabi li sta riportando a Milano Malpensa con un volo dedicato degli Emirates, e quindi sentiamo il servizio di Chiara Gaiani. Che arrivino il prima possibile e abbracciarla. Non solo lei, ma anche tutti gli altri studenti che sono là con lei, tutti gli italiani dell'area. È in realtà il desiderio di Luca Malimpensa, papà di Laura, studentessa sedicenne dell'Istituto Tecnico Calvi. Con lei altri 4 studenti dell'Istituto di Padova, uno studente dell'Educandato di Montagnana, allievi dell'ITIS Zuccante di Mestre, uno studente di San Donà di Piave, altri del Veronese, avevano concluso a Dubai la loro esperienza di ambasciatori del futuro con l'associazione WSC e sabato si dovevano imbarcare per il ritorno a casa. A dare la notizia del rientro è stato ieri pomeriggio il ministro degli esteri Antonio Tajani, che stava riferendo sul conflitto alle commissioni di Camera e Senato. Su questo vorrei condividere alcune buone notizie. Su nostra richiesta le autorità emiratine metteranno a disposizione un volo speciale Abu Dhabi-Milano per il rientro del gruppo di circa 200 studenti minorenni che si trovano nel paese. Gli studenti, 200 gli italiani minorenni attualmente negli Emirati Arabi, sono partiti alle 7 dall'albergo di Dubai dove erano ospiti. Dopo il trasferimento nella capitale Abu Dhabi, l'imbarco su un volo speciale messo a disposizione dalle autorità emiratine. Alle 16 l'arrivo è previsto a Milano Malpensa e per i ragazzi e le famiglie sarà la fine di un incubo. Ad aspettarli anche i compagni di classe che sono stati costantemente aggiornati. A Padova il dirigente scolastico del Calvi, Giuseppe Turetta, ha informato attraverso una circolare tutti gli studenti e le studentesse preoccupati per i loro amici. Una volta tornati a casa, i ragazzi saranno invitati in aula magna a raccontare quanto vissuto in questi giorni, un'esperienza partita da ambasciatori di un mondo alla ricerca del dialogo che si è conclusa con la dura prova della vita in una città toccata dalla guerra. E intanto qui a Venezia la comunità ebraica con la quale abbiamo provato a metterci in contatto in mattinata non desidera rilasciare nessuna dichiarazione. Sono momenti per loro, ci ha detto il presidente della comunità Dario Calimani, molto, molto tristi, che si commentano da soli. Quello che su cui pongono l'attenzione è proprio il fatto che come israeliani, come ebrei, sono sempre un motivo di bersaglio, a testimonianza del fatto che il ghetto è presidiato ormai da moltissimi mesi in modo molto attenzionato, e ci sono sempre più militari, forze dell'ordine a presidiarlo, una situazione che per la comunità non è più tollerabile. Dunque con questo, con le riflessioni del presidente della comunità ebraica di Venezia, dal ghetto, Daniela, ti restituisco la linea. Grazie davvero ad Edi Caliman e Tommaso Migot lì a Venezia. Noi continuiamo a parlare di questa guerra, di questa situazione in Medio Oriente. Come avete
sentito, davvero diversi trevigiani erano bloccati in Medio Oriente a causa delle ostilità in corso. Mentre il conflitto, l'avete sentito, si allarga, sale la tensione e la preoccupazione. Ci sentiamo abbandonati, hanno detto in tanti da Dubai a Doha. E anche oggi oggi che è lunedì, telefonando all'ambasciata rispondono solo messaggi registrati, dove poi ti viene detto di lasciare un messaggio in segreteria per essere poi ricontattati, e il contatto non avviene. Per chi è in Qatar tutto ciò non esiste, siamo stati completamente abbandonati. Quella di Nicola Cecchini, 39 anni, di Mogliano Veneto, è una delle tante storie di trevigiani bloccati in Medio Oriente, mentre il fronte delle ostilità si allarga a macchia d'olio in tutta la regione, da Teheran a Beirut. Cecchini stava rientrando da un viaggio, con lui altre 5 persone provenienti da Spinea, Chirignago, Rovigo, Zelarino. Eravamo su un volo diretto a Venezia Marco Polo, quando è stata notificata al pilota l'attacco avvenuto proprio in quei momenti, quindi il nostro volo è rientrato. E una volta rientrato, è iniziato il caos in aeroporto. Abbiamo passato più o meno 30 ore dentro l'aeroporto. Se non fosse stato per la compagnia aerea, noi non avremmo avuto un alloggio, un posto in cui stare. Copione analogo anche per quei trevigiani che si trovano a Dubai, come Elena Maraga, nota come la sexy maestra, diventata star indiscussa dei social. Tutte le informazioni che sto avendo le sto ricavando parlando con le persone qui, ma da parte dell'Italia purtroppo non sto avendo nessun supporto, ma forse anche perché in questo momento c'è tanto caos, quindi anche loro vanno male a gestire. Bloccata in albergo, Maraga ha vissuto momenti di vero panico, prima l'evacuazione da una piscina al 50° piano, poi l'allarme in piena notte e il rifugio nel bunker dell'hotel. Oggi sto bene, sono tranquilla perché comunque mi sento al sicuro qui. Tutto sommato è una città davvero sicura e sanno gestire molto bene queste emergenze, e anche parlando con le persone ti tranquillizzi un po', no? Però sabato sì, ho veramente temuto il peggio. Senti i bombardamenti, ti fanno evacuare, pensi ovviamente al peggio, pensi adesso stanno bombardando l'edificio e insomma veramente me la sono vista molto brutta. Ho mandato subito un messaggio a mia mamma, le ho detto guarda che non lo so, qui la situazione si mette male, non lo so cosa succederà. Quindi sì, è stata proprio brutta. Sta tentando di mettersi in contatto con la farnesina anche la castellana Anna Chiara Sarto, presidente della Onlus Protection for Kids. La giovane si trova in un albergo, è l'unica italiana della struttura, dove peraltro è garantita soltanto la prima colazione. E quindi mi devo muovere per avere garantito un diritto di prima necessità, cioè quindi quello al cibo. Ho fatto presente questa situazione al consolato, anche all'agenzia di viaggi alla quale mi sono appellata. Insomma, sto aspettando che mi venga dato un sostegno, perché la situazione non è delle più calme, delle più tranquille. Anche questa mattina, quando sono scesa con l'aspettativa che la situazione si fosse anche solo un po' calmata rispetto ai giorni scorsi, ho visto proprio in atto un abbattimento di missile sopra il nostro albergo. Ed ovviamente la preoccupazione anche per i nostri militari connazionali che si trovano nelle varie basi in Medio Oriente, dal Kuwait all'Iraq, dove ci sono stati dei bombardamenti. Ci sono anche dei militari della base di Istrana. Sentiamo il servizio. Sistemati nei bunker della base di Ali al-Salem in Kuwait, sono oltre una decina i militari dell'aeronautica di stanza di Istrana in missione nell'Emirato del Golfo Persico. Gli alloggi sono stati bombardati ed alcuni distrutti, ma i militari stanno bene. La situazione è comunque complessa, per le famiglie sono ore di apprensione e si chiedono se sia stato già predisposto un piano per il rientro in Italia. I militari in Kuwait dovrebbero essere 12, 10 tecnici e 2 piloti. Non solo, perché anche in Iraq e vicino al Kurdistan sarebbe stato lanciato un missile filo-iraniano vicino ad una base dove si trovano militari americani ed italiani. Nessuna persona risulta ferita, ma il clima è sempre più teso. Tutte le basi sono state messe in massima allerta, compresa quella di Istrana. Nella notte un drone senza pilota ha colpito la base britannica a Crotiri, a Cipro, di fatto la prima base dell'Unione Europea, come ha ricordato il ministro Antonio Tajani durante l'audizione per l'informativa urgente alle commissioni congiunte di Camera e Senato.
Come possono arrivare a Cipro, possono arrivare anche nel resto d'Europa. Cipro è parte dell'Unione Europea, non è un paese della NATO ma è parte dell'Unione Europea. Come sono arrivati con i droni potevano arrivare anche con una bomba. I militari italiani all'estero rimangono intanto nei bunker, le basi sono il bersaglio dei missili e zone quindi considerate più a rischio. Una preoccupazione che condivide anche il generale Luca Goretti, capo di Stato Maggiore dell'Aeronautica Militare fino a maggio 2025. Questi giorni ovviamente la mia preoccupazione va a tutti quanti i nostri militari che si trovano in quelle zone e ai nostri concittadini. È una situazione non facile, l'importante è che la saggezza dei decisori politici sia tale da non allargare il conflitto. Le scelte sono scelte complicate, geopolitiche, geostrategiche, e bisogna prenderne atto. È ovvio che bisogna anche fare attenzione a sapersi fermare quando è il momento. Questo è per me la preoccupazione principale. Spero, ha detto il generale, che prevalga il presto la diplomazia piuttosto che l'utilizzo delle armi. Il ruolo dell'Italia è importante. L'Italia ha dimostrato, sta dimostrando che ha un ruolo veramente importante nell'ambito dello scenario geopolitico mondiale, e sono convinto che farà la sua parte come lo ha sempre fatto. E l'attenzione e la credibilità che l'Italia ha sviluppato in questi ultimi anni è decisamente elevata, e sono convinto che faremo bene la nostra parte sia in ambito europeo che in ambito nazionale. Continuano intanto gli attacchi missilistici nei paesi del Golfo Persico, situazione che viene seguita e monitorata costantemente dallo Stato Maggiore della Difesa e dal Ministro della Difesa. Ed ovviamente tutte le basi militari sono in massima allerta, quindi controlli all'esterno anche della base americana di Aviano, all'interno invece lo stato di allerta rimane Bravo Plus. I cittadini dicono: siamo tranquilli, non abbiamo paura. Chiaramente la situazione non mi fa assolutamente piacere, poi per il resto vedremo adesso in futuro, ancora non sappiamo, e ne sappiamo troppo poco. Quello che è successo non è positivo. È questa una delle voci raccolte nelle scorse ore ai nostri microfoni dai cittadini di Aviano in seguito agli ultimi avvenimenti. Mentre a Roma i ministri Tajani e Crosetto riferiscono d'urgenza in Senato sulla crisi in Medio Oriente, confermando l'innalzamento della vigilanza su oltre 4.400 obiettivi sensibili in tutta Italia, ad Aviano la tensione si misura con la prudenza. La base USAF resta in stato di allerta Bravo Plus, mantenendo un equilibrio tra controlli serrati e routine. Per ora l'allerta non è ancora salita allo stato Charlie, che si attiva solo con forti indizi di attacco. Tuttavia aumentano i controlli nel perimetro esterno della base e il pattugliamento delle forze dell'ordine italiane è costante per proteggere gli obiettivi sensibili. Ma la risposta da parte della cittadinanza al momento sembrerebbe essere di assoluta calma. Non ho paura. E io penso che gli americani abbiano fatto la cosa giusta. Era ora. A dire la verità, insomma, siamo anche abbastanza fortunati noi qui. Certo che è giusto che facciano i controlli. Io ero spaventato, sono del 42, ero spaventato quando c'erano i bombardamenti. Tanto io non ci posso fare niente. Paura non abbiamo, però anche non si sa. Però tu sai che noi siamo qua a Aviano, abbiamo la base, siamo tutta la sicurezza. C'è il base, va benissimo, ma sotto controllo tutto quanto, secondo me. Sul tema si è espresso anche il primo cittadino di Aviano, Paolo Tassan-Zanin, che ci ha raggiunto telefonicamente lanciando un appello per rassicurare i cittadini. Se guardo a quanto accaduto in passato, a quanto accade, il sistema della sicurezza c'è all'ambito locale e poi tutti sicuramente i livelli sovraordinati, e questa è una delle forme che sicuramente farà più piacere al cittadino, nel senso che c'è effettivamente un sistema, una rete come sempre pronta ad affrontare queste situazioni a tutti i livelli, e questo un po' ci conforta anche come amministratori locali. Ha preso un po' le notizie di quello che sta accadendo, ovviamente per la parte di competenza dell'amministrazione comunale, va da sé che, come sempre fatto, insomma, manterremo sempre una ancora più attenta, vigile attesa, insomma, ecco. E in questo perimetro di rafforzamento dell'attenzione ci muoviamo. E come vi dicevo, ovviamente questa guerra in Medio Oriente avrà delle ripercussioni anche in Italia, a partire dall'attesa impennata di gas e benzina, e ce ne parla il nostro Christian Arboit che si trova
a Signoressa di Trevignano insieme a Nicoletta Rizzetto. Cristian, buongiorno, a te la linea. Buongiorno Daniela, a te e a tutti i telespettatori di Antenna 3 anche da parte di Nicoletta Rizzetto. Siamo qui con Moreno Parin, gestori carburante Treviso, un'importante associazione, per fare il punto di questa corsa che riguarda in generale le materie prime. Partiamo da alcuni dati. Il Brent sale del 5,7%, 82,18 dollari sul fronte invece del petrolio, siamo a 75,35 dollari al barile. Il gas vola letteralmente, mettendo a segno un rialzo del 32,12% a 58,92 euro al megawattora. Quindi insomma questa è la fotografia giornata che arriva dalle borse. Come dicevamo, crisi globale, effetti locali e ripercussioni sul portafogli delle famiglie e delle imprese. Moreno Parin, chiaramente le pompe di benzina e i distributori sono sempre la cartina di tornasole di queste emergenze. Che cosa sta accadendo sul fronte dei prezzi? Che cosa si devono attendere gli automobilisti? Allora, sul fronte dei prezzi da oggi è iniziato l'aumento dei prezzi alla pompa, ma in modo ancora blando, stando ai dati internazionali di prodotti. Non ne guardiamo tanto il Brent o il WTI, guardiamo i prezzi Platts sui mercati internazionali di prodotti finiti. Allora, ieri rispetto a venerdì il Platts sul gasolio è aumentato di ben 10 centesimi al litro, tradotto alla pompa sono 13 centesimi alla pompa, IVA compresa, che il cliente la paga l'IVA. Sulla benzina siamo più 4 centesimi, quindi circa 5 alla pompa. Questi non sono ancora stati scaricati sulle pompe perché i dati ufficiali del Ministero mi danno praticamente 2 centesimi e mezzo sul gasolio in più alla pompa e me ne danno un centesimo sulla benzina, quindi non abbiamo ancora questi dati alle pompe. Ovviamente arriveranno, a meno che non succeda qualcosa del genere, che c'è questo aumento di prezzo che può sgonfiarsi se poi non c'è la domanda, che è sempre una logica di domanda e offerta. Quindi è difficile fare una previsione perché non sappiamo ad esempio quanto andrà avanti purtroppo quello che sta succedendo in Medio Oriente. Ecco, a proposito di domanda e offerta, diciamolo subito Parin, si sta registrando un fenomeno, un piccolo assalto alle pompe di benzina. So che lei si è confrontato poco fa anche con diversi gestori, quindi voi state avvertendo questo fenomeno, questo primo trend? L'ho chiesto direttamente ai gestori, dopo ci siamo sentiti stamattina e effettivamente mi danno un aumento di quello che è la corsa al rifornimento. Non si è ben capito se lo fanno per l'aumento del prodotto o se lo fanno per paura che ci sia una penuria di prodotto, quindi fare scorta. Qualcuno ha fatto qualche tanica, quindi probabilmente la seconda, e questo è negativo perché la richiesta, un aumento della domanda da parte del consumatore automaticamente mi provoca un aumento di prezzi per la legge del mercato. Più alta la domanda, più alti sono i prezzi, se la domanda cala i prezzi stanno più fermi almeno, quindi i consumatori dovrebbero avere un po' di tranquillità e usare il carburante che usano normalmente, non fare la corsa agli acquisti. È negativo soprattutto per loro, potrebbero anche provocare delle momentanee carenze di prodotto, perché non è che la benzina tu in raffineria ne tiri fuori finché vuoi, quella producono. Lei si appella alla calma perché poi poco fa lei stesso mi spiegava che i prezzi che vediamo oggi nelle borse li vedremo più avanti alla pompa di benzina, c'è sempre un periodo. Questo è valido per il petrolio grezzo, cioè noi parliamo di future e quindi parliamo di prodotto che verrà acquistato in aprile o a maggio o addirittura anche a giugno, quindi è un prodotto che poi non sappiamo neanche se lo pagheranno perché dietro ci sta tutto un meccanismo anche di assicurazioni e controassicurazioni che si vanno a tutelare in caso che comunque il prodotto cali, quindi oggi acquisto ad 80 ma a giugno che so è a 60, mi sono assicurato per avere quei soldi, o viceversa se aumenta, quindi è complicato. Quello che vale è il prodotto che oggi arriva a Marghera con la nave, prodotto finito, quindi oggi a Marghera mi arriva una nave e lì è Platts, si chiama il Platts sul Mediterraneo, e lì è reale. Quindi quando parlo di 10 centesimi di aumento del Platts c'è stato, fra venerdì e ieri l'hanno pagato così. Domani sapremo la media di oggi.
ma non sappiamo se la media di oggi rispetto a ieri sarà più alta o più bassa, perché non abbiamo dati in tempo reale su questo. Quindi difficile fare previsioni di fronte a una situazione così fluida. In casi come questo fare previsioni deve essere un mago e non lo sono. Allora Daniela, ti faccio sentire, poi ritorniamo da Parin, le parole che abbiamo raccolto poco fa di Paola Carron, che è presidente degli industriali e di Confindustria Veneto Est, quindi 5.000 le aziende industriali che afferiscono a Confindustria Veneto Est, sono le aziende manifatturiere principali del territorio. Carron parla di preoccupazione crescente su tutti i fronti, sono parole appunto preoccupate quelle di Carron, che lancia un appello anche al governo e all'Europa. Da Confindustria, tra l'altro nelle scorse ore, da Confindustria Nazionale è arrivata la proposta emersa in 10ª commissione alla Camera di una task force d'emergenza proprio per far fronte ad un'eventuale impennata dei prezzi, ma sentite Carron. Presidente Paola Carron, la crisi in Medio Oriente, crisi globale, effetti locali e ripercussioni anche per il manifatturiero. Le chiedo, è preoccupata per questo nuovo fronte che si apre? Sono molto preoccupata, anche se da imprenditrice dovrei sempre cercare di vedere qualcosa di positivo. Ovviamente la preoccupazione è duplice, perché quando si parla di guerra comunque diventa un problema anche umano, e quindi ha tutte le conseguenze. Ormai forse mi chiedo cosa lasceremo ai nostri figli, e soprattutto mi chiedo e rifletto sul fatto che ci stiamo abituando a un elemento come la guerra che ci circonda. Se penso alle imprese, perché ovviamente rappresento più di 5.000 imprese, penso che il tema influirà sicuramente. Dal punto di vista dell'aumento dei costi energetici lo stiamo già vedendo, sia per il gas che per il petrolio, e poi penso anche al trasporto delle merci, perché lo stretto di Hormuz già sta dando, ma si parla anche dello stretto di Suez, quindi temi che abbiamo già in piccola parte vissuto e che si stanno ripresentando, quindi sicuramente l'aumento dei costi dei trasporti, e questo inciderà su tutte le cose. E l'altro tema è che di fronte al tema dei dazi molte nostre aziende avevano giustamente guardato ad altri mercati, e quello del Medio Oriente era un mercato dove c'era possibilità di sviluppo, quindi aziende che hanno investito, che hanno pensato proprio di spostarsi, e questo aveva dato qualche leggero segnale positivo in un 2025 dove l'export indubbiamente ha sofferto, perché poi pensiamo che anche tante aziende nostre sono collegate anche al mercato tedesco, e con una Germania che è stata negativa per 2 anni, anche questo aveva contribuito alle nostre imprese a guardare oltre. Quindi la situazione sicuramente non è facile, e viviamo un po' giorno per giorno con la speranza che ci sia anche una sorta di coscienza nelle persone. Effetti diretti, effetti indiretti. Avete sentito Paola Carron che parla nello specifico del costo dei trasporti. È chiaro che gli aumenti influiscono sui rappresentanti di commercio, sulle aziende, su chi fa trasporti, sui tir, sui mezzi pesanti. Oggettivamente il gasolio ha un impatto notevole su tutta la filiera di costi di tutti i prodotti, quindi il problema è grosso. La benzina, se prendiamo, parlo per me, un consumatore normale 10-15.000 km all'anno non mi rovina la vita, neanche non mi manda in bancarotta, però il gasolio mi fa in modo che mia moglie quando va a fare la spesa trovi un aumento di prezzi al supermercato, e questo è gravissimo. Poi abbiamo anche il costo dell'energia elettrica, perché poi a volte fanno i conti gas, corrente, petrolio per determinare i costi. Quindi un impatto c'è anche lì purtroppo del gasolio. Ecco, Parin, un ultimo dato ce lo puoi illustrare che emerge da questo prospetto, e poi Daniela ti restituisco la linea, ma è utile scattare una fotografia puntuale. Prego Parin. Questo mi dà l'idea di cosa manca in questo momento come prezzo al pubblico. Noi
abbiamo il valore del prezzo al litro medio tirato dal Ministero, abbiamo il prezzo di acquisto internazionale, questo è quello di ieri, e questo è praticamente il prezzo alla pompa netto delle tasse. Questa differenza, per la benzina sono 20 centesimi, è tutto qua, qui ci sta dentro tutto e noi lo consideriamo margine, ma il delta fra acquisto e vendita finale, c'è il margine gestori tutti. Sulla benzina mancano 2 centesimi sulla media e quindi vuol dire 3 centesimi al litro per i clienti. Sul gasolio questo dato mi dà che oggi, per andare su una media coerente con quello che tutti i costi, mancano 12 centesimi di prezzo a netto di IVA, significa che alla pompa mancano 15 centesimi al litro. Quindi paradossalmente sotto costo. Paradossalmente in questo momento sì, potremmo dire che sono sotto costo. Non ci stanno dentro con i margini e tutto quanto. Oggi sì, ma attenzione, le compagnie andranno a recuperare. Questo è il tema. Questi poi andranno a recuperare. Però qui non c'è speculazione, qui purtroppo il discorso è di domanda e offerta. Non mi sento di dire che c'è speculazione. La domanda è altissima, l'offerta si è ridotta anche in vista di possibile calo di disponibilità di greggio e quindi magari la Cina si è messa in testa di fare bella scorta di gasolio. Se la Cina fa solo l'1% in più di acquisto di gasolio mi scombussola a livello mondiale tutto. Quindi insomma capite la complessità e anche la delicatezza del momento, con un fenomeno che appunto abbiamo registrato accanto a Moreno Parin, che saluto e ringrazio, di questo piccolo assalto appunto alle pompe di benzina. È scattata in qualche modo una sorta di psicosi, di allarme, ma del resto insomma le immagini che arrivano dal Medio Oriente sono oggettivamente preoccupanti. Lo avete sentito anche dalle parole della Presidente di Confindustria Veneto Est, Paola Carron. Grazie ancora a Moreno Parin. Da Signoressa per il momento è tutto. Daniela, con Nicoletta Rizzetto ti restituisco la linea. Grazie davvero a Christian Arboit. Dunque l'avete sentito, con la crisi Medio Oriente, borse giù e volano i prezzi dell'energia, allarme delle imprese venete, avremo pesanti effetti sulle bollette, avverte Confcommercio Veneto, timori anche per la Confartigianato. Rischiamo il raddoppio dei costi di produzione, a rischio anche l'export. Un raddoppio dei costi vivi di produzione con effetti devastanti sulla competitività. Sono parole precise quelle che utilizza Roberto Boschetto, presidente di Confartigianato Veneto, nelle ore in cui sale il prezzo del petrolio e vola il gas, come effetti immediati della crisi bellica in Medio Oriente, con la conseguente chiusura dello stretto di Hormuz. Le aziende venete, fa intendere Boschetto, non possono permettersi nuove impennate di prezzi. Già il caro bolletti incide molto più che in ogni altro paese d'Europa. Sono circa 231 milioni di euro di extra costo dell'energia per le piccole e medie imprese. Sono cifre importanti, costi importanti in un momento di grande difficoltà. Per non parlare dell'export, già messo a durissima prova dalla logica stretta dei dazi trampiani. È per questo che chiediamo all'Europa, prima ancora che al nostro governo, che cerchi di aiutare le imprese, ma soprattutto di eliminare le guerre e poter continuare a lavorare e a mandare avanti la nostra economia, l'economia del Veneto e dell'Italia nel migliore dei modi. Scenari globali, effetti locali, a parlare è anche il sociologo Alessandro Dianin. Questo perché intanto viviamo in un mondo globalizzato, per cui quello che succede dall'altra parte del mondo oggi ha delle ripercussioni anche qui dove siamo noi. Non c'è mai stato un momento in cui veramente nel mondo non ci siano state guerre, non ci siano state tensioni o conflitti, però in questo momento abbiamo l'impressione che siano tutti conflitti vicini a noi in qualche modo, che ci interpellano e sono tutti insieme. Quindi abbiamo sempre questo enorme senso di angoscia, cioè di spaesamento, perché non capiamo che cosa stia succedendo e non capiamo anche come poter agire direttamente, ci sentiamo talvolta impotenti. Impotenza che può essere superata solo con il ripristino del diritto internazionale e un diverso ruolo del vecchio continente. Dobbiamo agire come Unione Europea. Noi oggi ci troviamo all'interno di un contesto tra più stati, siamo in 27, dobbiamo cercare di ragionare come un'entità unica, come un organismo politico, come un organismo commerciale. Oggi l'Unione Europea ovviamente ha fatto dei passi in avanti, ma c'è tantissimo da fare. Ed ora ci fermiamo per una piccola pausa pubblicitaria.
Siamo tornati nuovamente in studio, abbiamo chiuso l'ampia pagina dedicata alla crisi in Medio Oriente, ma torniamo ora a parlare di cronaca del nostro territorio e andiamo immediatamente a Vicenza, nel Vicentino, dove c'è stato un nuovo raid di furti e tentati furti tra Magrè e Sacro Cuore a Schio, ma la rete di cittadini e dei controlli di vicinato è efficace e capillare su tutto il territorio. Ce ne parla per noi Luisa Bertini e Simone Squarcina. Buongiorno. Sì, buongiorno a te, buongiorno ai nostri telespettatori, buongiorno anche al sindaco di Schio Cristina Marigo. Siamo qui a Schio proprio per parlare di furti o tentativi di furto in abitazione, perché arrivano diverse segnalazioni soprattutto da alcuni quartieri residenziali, zona Magrè, zona anche Santissima Trinità. Qual è la situazione? Ma la situazione è quella che diceva lei, e cioè di un aumento di segnalazioni. E molto spesso però questo non corrisponde a denunce. Molto spesso questo non corrisponde a denunce perché l'attività dei vari comitati di controllo del quartiere in realtà di vicinato riescono a prevenire la commissione dei reati. Però io dico sempre che è importante comunque denunciare, perché in questo modo anche le forze dell'ordine sono aggiornate e riescono a conoscere meglio la situazione sul territorio. Ecco, voi avete una rete molto capillare qui di controllo di vicinato, parliamo un po' numericamente, quante persone, quanti gruppi attivi? Sono attivi 24 gruppi, gli ultimi 3 si sono costituiti in queste ultime settimane, sono coordinati da un referente dell'associazione provinciale che è Dottor Lotto e con la quale ci confrontiamo e soprattutto che ci tiene molto a fare formazione. Quello che per noi è importante è che effettivamente non ci siano le ronde che girano o che qualcuno si prenda particolari rischi o corra particolari pericoli, però è importante monitorare il territorio e fare quella sorta di solidarietà, mettere in atto quella sorta di solidarietà che non riguarda solo ed esclusivamente la commissione di reati. Ci sono un 550 famiglie coinvolte fino da adesso in questi gruppi. Ecco, l'invito è quello di denunciare sempre le forze dell'ordine, resta fermo questo punto? Questo assolutamente sì, perché sennò i numeri non tornano, invece abbiamo bisogno che ci sia un controllo che è assolutamente corrispondente a quella che è la realtà dei fatti nella nostra città, anche per mettere in atto magari dei comportamenti preventivi o delle indagini preventive da parte delle forze dell'ordine stesso. Ecco, l'avete sentita questa la situazione a Schio, io ringrazio il sindaco per essere stata con noi. Grazie davvero a Luisa Bertini, ringrazia anche il sindaco per essere stato con noi e noi continuiamo a parlare di cronaca, ma ci spostiamo a Padova. L'ultima spaccata l'avevano messa a segno in centro a Padova, dove avevano assaltato un negozio di ottica. La polizia ha catturato la banda di romeni responsabile dell'assalto e sospettate di averne messo a segno un altro sempre nella città del Santo. Il racconto di Federico Fusetti e Cristian Roque Allende. Buongiorno da Padova, siamo in pieno centro, a 2 passi da Piazza Insurrezione e a 2 passi da dove 2 mesi fa c'è stata una grave spaccata ai danni di un negozio di ottica e questa notte si è ripetuta la stessa scena. Qui siamo davanti all'ottica Gianelletti e come vedete questo è il risultato di una spaccata avvenuta poche ore fa all'alba e i danni sono ingenti, circa 800 paia di occhiali rubate in poco meno di un minuto, oltre 200.000 euro i danni stimati, oltre ovviamente ai danni subiti dal negozio. È una spaccata che è avvenuta dicevo all'alba, ma che ha avuto un esito diciamo così positivo per quello che riguarda le indagini. La polizia è intervenuta immediatamente e è riuscita in poche ore a risalire agli autori, presunti autori della spaccata, perché le indagini partite da quel colpo di un paio di mesi fa aveva portato a individuare un'auto che probabilmente era quella che aveva poi commesso il colpo, a bordo della quale c'erano 4 persone che erano arrivate dall'estero questa notte, una macchina che è stata agganciata quindi dalla polizia, che ha poi seguito l'auto dopo il colpo
colpo fino a Bologna, e a Bologna 4 cittadini rumeni sono stati fermati, la refurtiva era ancora a bordo dell'auto e quindi nelle prossime ore verrà anche restituita al proprietario. Quindi ovviamente tanta soddisfazione in questo caso da parte del titolare, che sentiamo insieme. Come si è svegliato, come ha saputo di quello che stava succedendo? Praticamente ho ricevuto una telefonata alle 4:30 di notte, e quando ho visto che era Verisure mi sono subito immaginato. È il 12° che subiamo nei vari negozi, quindi diciamo che non è stato proprio una sorpresa così, però mi aspettavo che avessero portato via meno roba, quello sì, pensavo li avessero bloccati prima, perché mi sembrava un negozio abbastanza protetto, e invece hanno portato via una valanga di roba, perché fortunatamente hanno ritrovato la refurtiva, però hanno portato via, facendo un po' di conti così della serva, 160.000 euro di roba, cioè non pochissima, perché Cartier, Jacques Marimage, tutto pezzi da 1.000 euro, Sato, Thom Browne, quindi si fa presto a fare un po' i conti, cioè c'era un Cartier da 1.600 euro, occhiali da 1.200 euro, eccetera, quindi per 800 fate una media voi, e sì, quindi abbastanza, insomma. Però un paio d'ore dopo è arrivata un'altra telefonata, questa decisamente migliore. Infatti arrivo proprio dalla questura, e non vi nascondo che anche se era un uomo e non tanto bello, l'ho abbracciato. L'ho abbracciato, perché non tanto per la refurtiva, ma perché finalmente un po' di giustizia viene fatta, insomma. Sempre più difficile fare il commerciante di questi tempi? Abbastanza, perché non devi solo star dietro a tutto quello che è la vendita e le post vendita, ma questa roba è un po' sì, cioè voglio dire, adesso mi vedete così, però non è bello arrivare e trovare, cioè adesso i vetri erano fino qua, i cassetti erano fuori tutti occhiali, un po' di occhiali per terra, cioè un po' quelli che erano rimasti, insomma. Cosa quindi si dovrebbe fare secondo lei per avere un po' più di sicurezza? Cioè, da parte, se la domanda è cosa può fare lo Stato, niente ormai, perché voglio dirti ormai è troppo tardi. Noi dobbiamo fare dei forti, noi dobbiamo mettere serrande, dobbiamo mettere deterrenti, dobbiamo mettere un sacco di cose che però, cioè, sapete anche voi, l'economia è questa, mettere delle serrande adesso qua elettriche vuol dire spendere 30.000 euro di serrande, e l'ultimo dei problemi adesso è spendere 30.000 euro di serrande. Pensava che quello che aveva bastasse? Ma io ho un negozio piccolo così, già col fumo, ho detto parte il fumo, non si vede niente, perché effettivamente quando parte il fumogeno dentro è buio e pesto, però se mi parte un minuto dopo allora no. Le forze dell'ordine sono state bravissime, perché dopo 1 minuto e mezzo loro erano qua, però 1 minuto e mezzo dopo che sono stati avvisati. Ed ora andiamo invece a Bassano per parlare delle aggressioni al centro studi con scuole comuni che sono uniti proprio per contrastare questo fenomeno. Ce ne parla la nostra Vanessa Banzato. Vanessa, buongiorno, a te la linea. Buongiorno a te Daniela, a tutte le persone che ci stanno seguendo da casa. Sì, come hai detto tu poco fa, comune e scuole uniti più che mai, perché questo fenomeno delle aggressioni come quella che è avvenuta ieri o come quella che è avvenuta la settimana scorsa nel centro studi, soprattutto a ridosso proprio di questo parcheggio dove passano gli autobus e la fermata degli autobus che scarica la mattina i ragazzi e le ragazze e li riporta a casa poi attorno alle 13:15. Teatro di queste aggressioni, episodi di una violenza inaudita che hanno davvero sconvolto l'opinione pubblica. Ci sono i genitori che sono molto preoccupati, ci sono le scuole, i dirigenti scolastici, perché qui gravitano 5 scuole superiori, sono molto preoccupati e hanno assoluto bisogno di un lavoro in stretta connessione con il comune, con le forze dell'ordine, tanto che probabilmente, con probabilità, già nei prossimi giorni verrà istituito questo ennesimo, è il caso di dirlo, tavolo di lavoro con tutti gli enti preposti per cercare di limitare al massimo questi episodi. Io chiederei alla regia di lanciare il servizio che abbiamo realizzato in cui si racconta cosa è successo sia in questo parcheggio che nel parcheggio di via Tommaso d'Aquino, sempre nel centro studi di Bassano del Grappa.
Scene di violenza inaudita al centro studi di Bassano, con spietate aggressioni tra giovani avvenute una nelle scorse ore, l'altra alcuni giorni fa. Nell'ultimo episodio, in ordine cronologico, un branco di ragazzotti se l'è presa con un coetaneo nel parcheggio dei bus di via Rosmini. L'aggredito è stato gettato a terra da più persone, preso a pugni, preso a calci, sotto gli occhi di centinaia di studenti e studentesse che stavano prendendo i mezzi per tornare a casa poco dopo le 13. Copione simile qualche giorno fa, questa volta alla fermata delle Corriere di via Tommaso d'Aquino, dove due ragazze hanno iniziato a litigare sino a quando una ha gettato a terra e preso a calci l'altra, con una cattiveria inconcepibile, per poi andarsene come se nulla fosse successo. I video che vi stiamo mostrando sono girati in fretta, cellulare in cellulare, visionati anche dai genitori che sono sempre più preoccupati per quello che accade ancora una volta all'uscita degli istituti superiori della città. Ecco, sono girate queste immagini di cellulare in cellulare dei ragazzi, delle famiglie, ma ovviamente anche dei dirigenti scolastici. Immagini che noi abbiamo mostrato, ovviamente offuscate, perché assolutamente non deve essere riconosciuto, non devono essere riconosciuti i protagonisti di questi video che sono stati girati dai compagni, dai coetanei, ma in realtà le forze dell'ordine hanno ben chiaro di chi si tratti, sono riusciti a risalire ai giovani che sono protagonisti di queste due terribili vicende di violenza e aggressione, e l'assessore alla sicurezza di Bassano del Grappa, Alessandro Campagnolo, tende a sottolineare una cosa ben precisa, perché dice: questi sono reati penali e così andranno trattati. Di conseguenza è un allarme, un'allerta che viene lanciata proprio ai protagonisti, dicendo anche che proprio non ha senso rovinarsi la vita così giovani, perché questi sono reati penali. Sentiamo allora l'assessore Alessandro Campagnolo. Assessore, nuovi episodi di violenza tra giovanissimi al centro studi, lei era corrente dei fatti? Ero al corrente, stavamo già operando per l'identificazione, abbiamo già scoperto che i protagonisti in particolare di questo episodio non sono allievi del centro studi, sono ragazzi che non frequentano scuole e che vanno in quell'ambito scolastico per guadagnare consensi probabilmente, e quindi stiamo approfondendo le responsabilità, ricordando a tutti che comunque si tratta di rissa probabilmente anche aggravata. La rissa è procedibile d'ufficio, quindi risponderanno penalmente delle loro iniziative. Ciò che mi lascia perplesso, non poco, è anche il contorno di chi applaude e fa il tifo a queste situazioni. Questi sono invece ragazzi che appartengono al centro studi, e questi in qualche modo verranno coinvolti e verranno identificati il più possibile per eventualmente segnalare la loro posizione in riferimento anche all'istigazione, a quello che loro chiamano tifo e applausi, si chiama anche istigazione. Anche questo è di rilevanza penale. Quindi loro e le loro famiglie verranno chiamate a considerare questa situazione nuova. Che sta succedendo? Come mai tutta questa violenza tra questi giovani, anche ragazze, abbiamo visto addirittura in un video? Che sta succedendo, Assessore? Sta succedendo che le famiglie forse dovrebbero essere un po' più presenti alla responsabilità di queste iniziative. Quindi io raccomando alle famiglie di chiedere ai propri figli come si muovono, se sanno, se hanno partecipato, se hanno visto, per capire esattamente come si muovono i loro figli fuori dall'ambito scolastico. Sappiamo che ci sono dei ragazzi che non partecipano all'attività scolastica e che trovano però territorio fertile da parte di questi allievi che non vedono l'ora di uscire di scuola per trovare il modo di vedere questi scontri tra ragazzi che non hanno nulla a che vedere con l'attività educativa. Perché diventa uno spettacolo alla fine per loro, ai loro occhi è semplicemente uno spettacolo, non si rendono conto della gravità della questione. È uno spettacolo che può diventare molto grave, certo. È uno spettacolo che ha rilevanza penale e su questo io insisterò prima di tutto a livello di prevenzione, perché non si ripetano questi episodi, ma secondo per vedere che le responsabilità trovino riscontro penale.
Tra l'altro proprio in questi ultimi minuti si è verificata proprio la presenza costante delle forze dell'ordine, stanno girando carabinieri, polizia locale e polizia di Stato. Abbiamo proprio la polizia di Stato e la polizia locale che sono proprio ferme a ridosso del parcheggio degli autobus per controllare che non si verifichi assolutamente quanto è accaduto nei giorni scorsi. Bisogna lavorare davvero in sinergia, continuano a ripeterlo anche i dirigenti delle scuole, è necessario un lavoro sinergico con il comune, con le forze dell'ordine, perché questi episodi non si debbano più verificare, episodi che si sono acuiti negli ultimi tempi ma a cui ora adesso è il momento di mettere la parola fine. Per il momento da Bassano del Grappa, Daniela, è tutto, ti ricevo la linea. Grazie davvero a Vanessa Banzato. Noi ora ci spostiamo a Spresiano perché è stato attivato un piano anti-maranza, ce ne parla il nostro Cristian Arboiti assieme al sindaco di Spresiano, Marco Della Pietra. A Spresiano, dopo le segnalazioni social, scatta il tavolo anti-maranza, tavolo che si è tenuto nelle scorse ore con il sindaco Marco Della Pietra, che è qui con me, che saluto e che ringrazio, e con le forze dell'ordine. Perché questo tavolo, sindaco? Ma in realtà più che antimaranza è un tavolo sicurezza che ho voluto convocare immediatamente a seguito di alcune denunce social che poi mi sono arrivate. Di fatto si parlava di una persona che camminando in piazza la sera di domenica, mi pare, verso le 9 di sera, è stata raggiunta da alcuni improperi di alcuni giovani seduti fuori sui tavolini di un bar. Poi è stato detto che appunto c'è stata qualche parola di troppo, del tipo qui comandiamo noi, hanno chiesto soldi, questo chiaramente sempre quanto è stato descritto. Allora ho voluto vederci subito chiaro, ho convocato sia la polizia municipale che i carabinieri, che mi hanno assicurato che i gruppetti che si vedono in giro, come si vedono in tanti paesi, sono assolutamente monitorati, e comunque anche loro hanno detto che qualora la situazione dovesse trascendere il vivere quotidiano, si devono chiamare immediatamente le forze dell'ordine. Quindi questi ragazzini sono stati subito individuati, seppur a livello informale? Ma in realtà adesso non so dirvi se questi facessero parte di quelli individuati, però diciamo che nella realtà di Spresiano la situazione percepita è sicuramente importante, ma la situazione reale è forse un po' meno tragica, ecco. È vero che sentendone ogni giorno di tutti i colori, la gente è anche prevenuta, al netto che ci sono comportamenti maleducati che spesso coinvolgono diversi giovani, quindi è un attimo, no, passare dall'essere un ragazzino un po' sopra le righe al diventare immediatamente maranza. Detto ciò, le forze dell'ordine mi hanno assicurato una presenza ancora più attiva sul territorio. E questi tavoli proseguiranno proprio in una logica preventiva? Ma assolutamente sì, al netto che comunque la prevenzione c'è sempre stata, da tempo che siamo impegnati appunto sulla ricognizione del territorio e soprattutto magari di quei gruppi che più di altri, ecco, si vedono gironzolare e bighellonare sul territorio. Detto ciò, la stragrande maggioranza di questi sono assolutamente innocui, diciamo così. Quindi ragazzini aspiranti maranza, chiamiamoli così, sono monitorati a Spresiano? Assolutamente sì, ma questo da sempre, prima ancora che si chiamassero maranza. E noi continuiamo ora con la cronaca e ci spostiamo a Padova. Non accettava la fine della loro relazione e per questo aveva iniziato a perseguitarla. Scattano a Padova gli arresti domiciliari per un 42enne. Un uomo di 42 anni è finito agli arresti domiciliari per atti persecutori nei confronti dell'ex compagna. È l'esito di un'indagine avviata dopo la denuncia della donna e culminata con un'ordinanza del GIP del Tribunale di Padova. Secondo quanto ricostruito dai carabinieri di Albignasego, l'uomo non ha accettato la fine della relazione con una 32enne residente nella città metropolitana di Venezia, iniziando a contattarla ripetutamente con telefonate e messaggi anche di minaccia. In occasione di un incontro per la restituzione degli effetti personali avvenuto a casa di un'amica della donna,
donna. Il 42enne ha dichiarato di conoscere conversazioni e spostamenti dell'ex partner, sostenendo di monitorarla tramite un'app installata sui telefoni. In quell'occasione aveva anche portato con sé un coltello da cucina, affermando che gli sarebbe servito per danneggiare la sua auto. Nonostante la donna lo abbia bloccato sul cellulare, ha continuato a inviare minacce tramite un conoscente comune, causando alla vittima uno stato di ansia e il cambiamento delle proprie abitudini di vita. Al termine delle formalità di rito, il 42enne è stato posto agli arresti domiciliari a disposizione dell'autorità giudiziaria. Ed ora rimaniamo nel Padovano, andiamo a Santa Giustina in Colle perché è stata vandalizzata la tomba di un giovane morto in un incidente, ma ce ne parla subito la nostra Marta Zatta. Marta, buongiorno, a te la linea. Sì, buongiorno ai nostri telespettatori. Esatto, la tomba vandalizzata, la lapide vandalizzata è quella di Alex Biasin, ragazzo morto in un terribile incidente stradale il 17 ottobre 2010. Con lui era morta anche la ragazza Elena al bordo dell'auto in quel maledetto incidente a Piove di Sacco. Anche i genitori Ennio e Cristina, che fortunatamente si sono salvati. Tutto era stato colpa del conducente dell'altra auto, Paolo Caldaras, morto anche lui sul colpo. Ma cosa è successo nei giorni scorsi? Ecco, la lapide di Alex è stata vandalizzata, un atto estremamente duro per la famiglia, e proprio il 9 marzo Alex avrebbe anche compiuto 34 anni, quindi dopo il dolore della perdita di un figlio, ecco l'ennesimo atto che gli sta facendo davvero star male, anche perché non c'è nessuna motivazione, almeno secondo quanto ci hanno detto, di questo gesto, perché Alex era veramente ben voluto da tutti. Lo ricordiamo, anche una promessa del volley maschile, già a 16 anni faceva parte della B1 e aveva ottime possibilità di entrare anche in Serie A. Noi abbiamo raccolto la dichiarazione di mamma Cristina, sentite cosa ci ha detto. Signora Cristina, dopo così tanti anni dover vivere una situazione del genere è una cosa orrenda, basta, solo quello. È una cosa che non sta né in cielo né in terra. Voi ipotizzate, avete qualche idea? Niente, cosa vuoi ipotizzare cosa? Non ha senso. Non ha senso. Non c'era nessuno che gli volesse del male o cosa come, quindi non trovo assolutamente niente di bello. In assoluto. È solo uno schifo. E come ve ne siete accorti? Perché una signora che conosco, che trovo tutte le mattine, che parlavamo assieme, è andata in cimitero e ha detto: guarda, che è venuta qua da mia mamma a dire che cade fa a lapide del Toso. Allora, mia mamma che chiama me Fio, che abita qua da Sora, e si è andata a vedere che ha raccolto tutti i pezzi. E adesso siccome che il 9 compie gli anni, siamo di farne un'altra. Uno schifo. Quindi comunque diciamo che vi stanno anche aiutando già subito per sistemare. Sì, subito. E a suo fratello? Ecco, avete visto le lacrime della signora Cristina, che certamente non si meritava di vivere un affronto del genere. Noi abbiamo anche raccolto la dichiarazione del sindaco di Santa Giustina in Colle, Moreno Giacomazzi, che condanna fortemente questo atto vandalico. Ascoltiamo le parole e poi la linea può ritornare allo studio. Condanno con assoluta fermezza il vile atto vandalico che ha deturpato la lapide di Alex Biasine. Sicuramente si tratta di un gesto ignobile e inaccettabile, compiuto da chi probabilmente nemmeno si stava rendendo conto di cosa avrebbe comportato tale gesto. È un gesto inaccettabile che comunque non ha alcun tipo di giustificazione, soprattutto nei confronti di una famiglia che ha perso un figlio a 18 anni, una tragedia sicuramente mai dimenticata dai genitori, che ancora oggi soffrono, e sicuramente un gesto così faranno soffrire ancora di più. È un gesto, ripeto, da condannare, ma che non trova giustificazioni, per quanto possa essere una bravata, una ragazzata, è inaccettabile. Dubito fortemente sia un atto intimidatorio nei confronti di una famiglia che non è ben voluta in paese, conosciuta, anche conosco personalmente Ennio, una persona a modo che sicuramente non ha fatto nulla di male per meritarsi questo, quindi sicuramente probabilmente una bravata, una ragazzata, ma che, ripeto, non trova alcun tipo di giustificazione. Io ho fatto fare una verifica
alla polizia locale, le telecamere che abbiamo in zona, ne abbiamo una in particolare che prende l'ingresso del cimitero, vediamo e cercheremo di capire se per caso si nota qualcosa o qualcuno che possa destare qualche dubbio, anche se poi all'interno del cimitero non si può riprendere. In ogni caso, ripeto, questi gesti non trovano giustificazione alcuna e soprattutto vorrei che chi ha fatto una cosa del genere avesse il coraggio, anche se dubito fortemente, di autodenunciarsi, per quanto possa essere stata magari una bravata, perché il dolore, finché non viene trovato magari anche il perché, sicuramente rimarrà ancora più presente nei cuori e nelle menti della famiglia Biasina. Quindi, ripeto, mi auguro che ci sia un senso di colpa da parte di chi ha commesso questo gesto e che riesca poi anche magari a mettere le proprie colpe. Dubito fortemente, ma comunque, e spero fortemente anche di riuscire a intravedere nelle telecamere chi possa essere potenzialmente l'autore di questo vigliacco gesto. Si sono appena concluse le Olimpiadi Milano-Cortina, ora si aprono le Paralimpiadi Milano-Cortina 2026, un grande evento questa sera a Cortina quando l'Unione delle Fiamme illuminerà le Dolomiti, domani tappa a Belluno, ma ci racconta tutto la nostra Tiziana Bolognani. L'atmosfera è già carica di emozione, mi trovo davanti ai simboli dell'Olimpiade, Spectacular e Agitos, che non senza difficoltà Belluno è riuscita ad ottenere per tutto il periodo dei giochi e quindi anche a tenerli esposti. Questa sera la Regina delle Dolomiti accoglie l'arrivo e soprattutto l'unione delle fiamme paralimpiche, un momento altamente simbolico che segna l'inizio del viaggio verso l'evento. A Cortina d'Ampezzo le diverse fiaccole provenienti dai territori coinvolti si incontreranno in un'unica fiamma, un gesto che rappresenta inclusione, determinazione, condivisione, valori fondanti del movimento paralimpico. Sarà una cerimonia suggestiva nel cuore delle Dolomiti che idealmente accende l'entusiasmo di tutto il paese. Il viaggio della fiamma però non si ferma qui, perché domani la fiamma paralimpica lascerà Cortina, attraverserà la montagna bellunese, arriverà a Belluno dove è previsto il transito in città fra le 11:15 e le 12:15 e l'arrivo proprio qui in Piazza dei Martiri, transito che coinvolgerà le scuole, associazioni, cittadini che sono stati chiamati dall'assessora allo sport Monica Mazzoccoli a stringersi attorno agli atleti e ai valori dello spirito olimpico. Tutto questo naturalmente in vista della grande cerimonia inaugurale di venerdì all'Arena di Verona, che di fatto sarà il momento e farà da cornice all'apertura ufficiale dei Giochi Paralimpici. È un momento che unisce i territori come quello della provincia di Belluno, che da oggi vedono ripristinati i divieti, e cioè l'ordinanza della prefettura di Belluno che dispone lo stop ai mezzi pesanti sulla 51 di Alemagna e il ripristino del pass per poter entrare a Cortina, ordinanza che rimarrà in vigore sino alla fine dei giochi, con cerimonia allo Stadio Olimpico di Cortina. Ed ora ci fermiamo ancora per qualche istante di pubblicità. Siamo tornati nuovamente in studio, affrontiamo ora un argomento importante, si parla di prevenzione di tumore al seno, ne parliamo insieme a Emanuela Tonone, presidente di Amica per la Pelle. Intanto buongiorno e grazie per essere qui. Buongiorno Daniela, buongiorno a tutti. E Federica Ruggero, attrice, buongiorno. Buongiorno a tutti. E poi insomma ci spiegherà il perché è qua, perché ci sarà uno spettacolo e dopo lo presenteremo. Parliamo di prevenzione perché ne parliamo tanto, ma forse non mai troppo, insomma, è mai troppo quello per poter... Noi lo diciamo sempre che bisogna fare prevenzione. Guarda, riparlavo stamattina con il nostro dottor Balestrieri e mi dice sempre:
che è l'arma più potente che abbiamo, la prevenzione. E c'è sempre l'esempio della Sicilia, dove purtroppo le donne non aderiscono agli screening e c'è il 50% in più di tasso di mortalità, perché purtroppo non fanno prevenzione, quando arrivano è già tardi, e quindi raccomando sempre e sempre di più di farla presto, di iniziare presto. Nel nostro territorio invece insomma la situazione è ovviamente migliore, c'è molto più... Certo, noi abbiamo un tasso di adesione, credo di non sbagliare, intorno al 90, può essere 88-92, ma insomma intorno al 90%, si intercettano molti casi diciamo all'inizio, però rimane sempre il fatto che, e poi Federica lo testimonierà, Federica era giovanissima quando ha avuto il suo problema e se non avesse fatto prevenzione diciamo da sé, perché si sentiva, poi lo racconterà lei, non sarebbe qui a fare questo spettacolo bellissimo. E quindi raccomando sempre, è un mantra ormai che lo diciamo sempre, bisogna dalle 25 anni almeno, come si va dal ginecologo, la donna purtroppo, per fortuna, non so, ha anche tanti più strumenti per potersi controllare, per poter prevenire quelle che sono purtroppo le malattie del giorno d'oggi. Quindi una volta era impensabile guarire come per fortuna succede adesso, però adesso abbiamo gli strumenti e bisogna usarli, quindi una visita dal senologo, un'ecografia, bisogna iniziare. Sono fondamentali perché salvano la vita. Esatto. E questo è da dire. Federica, intanto ti chiedo, com'è conosciuto Amiche per la Pelle? Allora, Amiche per la Pelle è stata una bellissima conoscenza, lo racconto poi anche nello spettacolo, perché io sono genovese innanzitutto, quindi non sono veneta d'adozione. Si sente un po' l'accento. Arrivo praticamente nel 2022 a Vittorio Veneto per amore e lì mi trovo che sto chiudendo il mio percorso oncologico, sto, come diciamo a Genova, tribolando tra un ospedale e l'altro per la ricostruzione, conosco il dottor Balestrieri e conosco Manuela. E da lì devo dire che la mia vita veramente è cambiata, perché con Manuela ho trovato un gruppo di persone meravigliose e che sono veramente molto attente, della cosa che mi ha colpito di più, a tanti aspetti sottili della vita di una donna, che non è soltanto la cura tout court del problema, ma di un'intimità, di un rapporto con lo specchio, di tanti elementi che sembrano di serie B, ma che in realtà nel quotidiano e nel tuo rapporto sul come ti senti e con gli altri diventa qualcosa di veramente molto importante. E quindi condividere tutto questo con persone che, come te, stanno facendo questo viaggio, ma che hanno un'attenzione a questi dettagli, che dettagli non sono, ha fatto veramente una grande differenza. Perché insomma la cura è fondamentale, tutto è fondamentale, però poi anche il dopo, Manuela, ormai siamo abituati a questo, il dopo è altrettanto importante. Certo, perché per fortuna si vive, si sopravvive molto e per tanti anni, e quindi il dopo deve essere, deve valer la pena, nel senso che dobbiamo stare bene e non sopravvivere, dobbiamo vivere. Ed è per questo che Federica ci ha fatto questo bellissimo regalo di scrivere un monologo con della sua esperienza, che è una serata, credetemi, venite a Conegliano venerdì sera, poi faccio vedere così perché purtroppo, vedete, si chiama Col seno di poi, sottotitolo Il peso delle tette. Federica racconta la sua esperienza in maniera ironica, in maniera sottile, fa anche in certi momenti fa anche commuovere, naturalmente. È stata molto molto apprezzata la prima edizione, abbiamo fatto l'anteprima nazionale a Oderzo l'anno scorso e adesso stiamo andando avanti, e hanno gradito molto sia le donne che hanno avuto questo percorso, chi non l'ha avuto perché ha avuto modo di capire cosa succede anche nella mente, non solo nel corpo di una donna, ma soprattutto anche tanti uomini. Ha fatto bene, vero Federica? Tanti uomini che capiscono, perché lei è fantastica. Quindi noi siamo qui per parlare di prevenzione, ma anche per
dire a tutti voi: venite a vederci al Dina Orsi di Conegliano, potete prenotare. Ecco, diciamo esattamente dove. Sì, allora, venerdì 6 marzo. Siamo al Teatro Dina Orsi di Conegliano alle 8:30, bisogna prenotare, quindi andando anche su Facebook c'è la mail, mandate una mail, prenotate il vostro posto. Credetemi, sarà una serata molto bella. Naturalmente queste serate sono per raccolta fondi per i nostri progetti. Adesso guarda, una cosa bella, abbiamo appena inserito una giovane psicologa che comunque è, diciamo, già che ci segue da tanto, quindi sa già i problemi che possiamo avere. Abbiamo iniziato a fare dei gruppi di, chiamiamolo mutuo aiuto, ma sono dei gruppi, noi chiamiamo amiche in dialogo, lo abbiamo chiamato, alla sera, un'oretta, e credete è molto gradito, si trovano bene, nascono bei gruppi, è quello che noi anche vogliamo, che poi nascano delle amicizie di condivisione, e quindi vediamo, ci sono amicizie nate da 6, 7, 10 anni fa che ancora ci sono, ed è una condivisione molto bella questa. Ecco Federica, infatti è questo, quanto è importante confrontarsi con altre donne che hanno avuto lo stesso problema e che ne sono uscite. Cioè, quanto è importante questo per... Allora, ti rispondo con la massima sincerità. È importante, sì, ma con attenzione, perché chiaramente questi sono percorsi dove ognuno trova qualcosa di molto diverso. Quindi anche quando a volte mi chiedono nelle interviste che consiglio daresti, diventa difficile perché tocca veramente delle parti diverse, quindi a volte c'è il desiderio, il bisogno di sentire dalla voce di un'altra come è stato quel viaggio. E io per esempio quando ho iniziato la chemioterapia ero costantemente ossessionata dal e a te cosa è successo, e a te come è andata, e spesso mi ricevevo delle risposte terrorizzanti, date con la migliore delle intenzioni, ma comunque che dicevi, oh mamma mia, e adesso? Poi facevo la terapia e a me non accadeva niente, ma accadeva un'altra cosa che nessuno mi aveva mai detto. Quindi è importante, secondo me, avere un gruppo di persone che, come te, sta affrontando quel viaggio, ma nello stesso tempo l'importanza è di avere anche intorno un gruppo di professionisti preparati che sappiano poi prenderti in carico, perché ognuno appunto poi ha la sua sensibilità, ha le sue priorità nella vita, e quindi non si può mai livellare tutto a... E com'è stato scrivere un monologo, perché poi non è semplice per chi è, sulla tua storia, sulla tua esperienza, che insomma è un'esperienza difficile? Guarda, allora innanzitutto non è nato con l'esigenza di scrivere un monologo, è nato come uno sfogo, un bisogno di mettere nero su bianco un viaggio, il più importante della mia vita. E quindi io in realtà ho scritto questo testo per me. Poi io a Genova ho la mia scuola di teatro, ho il mio team di, diciamo, registi, insegnanti, e parlo con appunto un mio collega e gli dico, che poi è il regista dello spettacolo e anche coautore del testo, e gli dico, sai Marco, ho scritto la storia del mio rapporto con lo specchio, perché in realtà io non volevo raccontare una storia oncologica, non mi interessava. Un tumore arriva sempre in un momento della vita dove c'è un prima e poi c'è un dopo che cambia tutto. E quindi mi sono detta qual è la cosa che ha trasformato di più il tumore nella mia vita, ed è stato soprattutto il rapporto con il mio corpo. Io sono un'attrice e quindi per me il mio corpo è il mio strumento. E quindi è da lì che sono partita nel raccontare questa relazione e di come è cambiata nel corso di tanti anni. Quindi da quando a 19 anni volevo essere bella e quindi facevo i concorsi di bellezza, era quello il mio parametro, no? Cioè lo specchio diventava uno strumento per capire quanto poi agli altri potessi piacere, e quindi c'era il desiderio di piacere. Come cambia quando poi inizio la mia carriera di attrice, quindi come l'arte e il teatro trasformano i parametri dell'estetica, della bellezza, di cosa significa essere belli. E poi come cambia ancora quando a 39 anni incontro l'uomo della mia vita e arriva nello stesso istante un tumore. E quindi lì c'è di nuovo una trasformazione completa e totale,
perché ovviamente si va a toccare il tasto dell'amore, dell'intimità, del rapporto con cui tu fino a quel momento ti poni, no? Verso un uomo, verso gli altri, e un tumore ti mette a nudo. E quindi ho raccontato tutto questo però con una chiave ironica. Volevo ridere, mi piace, l'ironia è sempre stata una delle mie cifre, e quindi è uno spettacolo che vuole creare proprio un dialogo, è scritto come una stand-up, quindi vuole creare un dialogo con il pubblico in cui ci domandiamo che cosa significa oggi essere belli, e in questo viaggio c'è sempre questa altalena di sentimenti in cui ci prendiamo anche un po' in giro. Infatti finisce lo spettacolo con Balestrieri che mi dice: vai a casa e decidi che tette farti, e io dico: ma come si sceglie la misura delle tette? Cioè, chi ce le insegna, no? Se sbaglio poi me le devo tenere. E quindi allora, io non so se sarà semplice questa cosa che adesso chiedo a Federica. Sì? E non vogliamo svelare nulla di questo spettacolo, che lo ricordiamo è assolutamente per una raccolta fondi importantissima, perché per le persone che hanno questa patologia, che è una patologia davvero grave, ma chiediamo a Federica se è fattibile di farci uno spezzone di pochissimi secondi. Ah, così proprio presa. Così, presa. Chi viene? Vabbè, vi faccio l'inizio. L'inizio. Ecco, va bene. Là. Belle, vero? Sono finte. Sì, finte. Mi sono costate parecchio. Eh sì, perché per avere queste due ne ho dovuto dare una indietro. Una sorta di promozione al contrario. È che io stavo benissimo anche con la mia prima, onesta e sincera. Non ho mai pensato che la mia capacità di sedurre passasse dalla misura delle mie coppe, troppo banale. Adesso però... Brava, bravissima, bravissima, e i ovviamente da vedere, ricordiamo solo l'appuntamento venerdì. Sì, allora venerdì sera, venerdì 6, siamo al Dina Orsi, ringrazio il Comune di Conegliano che ci ha dato disponibilità. Siamo al Teatro Dina Orsi di Conegliano alle 8:30, bisogna prenotare il posto, seguite su Facebook, trovate tutti i riferimenti. E se posso solo aggiungere una cosa, questo è uno spettacolo che comunque è in tournée nazionale oggi, quindi è nato con il Teatro della Tosse di Genova e con l'Associazione Amiche per la Pelle, ma non è, come dire, esclusivamente collegato a una raccolta fondi, un progetto di sensibilizzazione sociale, ma lo portiamo anche come stand-up nei teatri, proprio per quelle stagioni che hanno voglia di una drammaturgia contemporanea, di una drammaturgia più fresca. Quindi questa sarà una tappa. Una tappa. Una tappa, esatto. Parliamo anche di iniziative, perché insomma Amiche della Pelle lo sappiamo, è davvero una fucina di iniziative, di progetti, e ce n'è una che adesso è in cantiere. Allora, ce n'è una bella che mi piace dire, questo qua è la nostra nuova brochure. Saremo qua adesso, le date sono in definizione, in primavera, e sono molto orgogliosa di questo. Andremo con il nostro camper, col Pink Camper, a fare prevenzione nell'isola di Ischia. Quindi c'è stata una convenzione, è una cosa bellissima secondo me. L'isola di Ischia, guarda, il dottor Balestrieri ha avuto moltissime pazienti da Ischia, perché purtroppo noi ci lamentiamo molto qua, ma sappiamo che in altre parti d'Italia la sanità diciamo, non è proprio così come da noi. E quindi lui ha sempre avuto molte pazienti che venivano su da Napoli o comunque dalla Campania. E noi andremo con il nostro camper a Ischia e passeremo tutti i comuni di Ischia a fare prevenzione su camper per le donne che lì non hanno modo, perché magari devono uscire e andare a Napoli, e questo è secondo me un evento bellissimo, perché è finanziato dagli albergatori, dall'associazione albergatori, dai comuni, e mettono a disposizione questo strumento importantissimo che è la prevenzione e la mammografia a tutte le donne di Ischia. Quindi posso dire che siamo molto orgogliose di questo. E poi fammi dire l'ultima cosa. Allora, siccome il momento è vicino alla festa della donna, che è l'8 marzo, noi abbiamo questo evento che sarà sabato sera presso l'auditorium della provincia di Treviso, un evento dove siamo compartecipi con la provincia di Treviso, che si chiama Non Siamo Sole. È un concerto, sono tutte donne,
le signore che cantano, abbiamo già fatto con loro, e questo qua è promosso dalle pari opportunità di Treviso, proprio per mettere insieme anche le associazioni, è rivolto a tutte le associazioni e non, quindi il mettere in rete, diciamo l'ufficio, al pari opportunità ci tengono molto, mettere in rete anche le associazioni, perché lavorando insieme si riesce a fare molto di più. Io ringrazio, ma anche auspico che ci sia sempre di più collaborazione tra le istituzioni, tra diciamo quello che è l'ULSS, il comparto della sanità, con le associazioni come la nostra, che comunque danno una mano. Non è mai un contrapporsi o mettersi contro assolutamente, è voler dare una mano, perché purtroppo vediamo che il bisogno c'è e noi cerchiamo sempre di tappare quei buchi che ce ne sono, però lo facciamo molto volentieri. Quindi sarà un concerto di sole donne? Concerto di sole donne, si intitola, allora il coro il primo è Note di Vita Rosa, coro ed orchestra, e il maestro che dirige è il dottor Agostino Stefan, che è un primario del CRO di Aviano. Quindi capisci, è una cosa molto bella e mi piace anche questa. Questa la trovate anche questa sulla nostra pagina Facebook, quindi sarete impegnati venerdì e sabato. Ecco, io che siamo quasi in chiusura, io volevo chiedere a Federica, so che Federica dice no, non voglio dare consigli, però insomma noi l'abbiamo fatto più volte anche con Manuela, perché per le giovani a volte è più complicato, magari sia provare insomma a palparsi e vedere se ci sono, magari uno dice no, ma sono giovane, chi me lo fa fare? In realtà purtroppo, l'abbiamo detto più volte, anche la percentuale delle giovani è aumentata, quindi bisogna fare prevenzione prima di arrivare insomma ad un'età più adulta. Se dovessi quindi lanciare un appello tu alle giovani che ti stanno sicuramente guardando, cosa diresti? Direi che, ragazze, è tanto importante perché in queste cose il tempo è l'elemento più importante. Arrivare in tempo nella vita, ma arrivare in tempo su, diciamo, una diagnosi è qualcosa che fa la differenza. Io ho avuto la fortuna in questo rapporto con il mio corpo di arrivare in tempo, perché ho fatto ho fatto un'ecografia, ho fatto diversi colloqui con medici che mi dicevano stia tranquilla, è tutto a posto, ci vediamo tra un anno, eppure io sentivo che nel mio corpo c'era qualcosa che non andava. Quindi il consiglio, ecco, quello che posso dire è di sentire il vostro corpo, di non sottovalutare quelle sensazioni, quei segnali di no vabbè, c'ho la paranoia. No, se lo senti profondamente, approfondisci, perché è meglio un tempo in più e poi stare tranquilli che poi magari trovarsi a dover fare dei viaggi molto molto importanti. E questo quanto è importante, Manuela, trovare degli specialisti davvero... assolutamente, ma certe volte perché poi, come diceva Federica, magari uno fa la visita, no, ma torna da un anno, poi in realtà... Infatti lei dice proprio l'ascolto, perché noi comunque sentiamo se c'è qualcosa che non va, il nostro corpo ce lo dice, come purtroppo abbiamo visto anche con altre ospiti che abbiamo avuto qua con te. A volte siamo, non so come dire, talmente impegnati in una vita difficile, di corsa e tutto, magari con altri problemi, famiglia, che nel momento in cui ci si rilassa, non so, durante la settimana sei sempre di corsa, la domenica io per esempio a volte se dormo un'ora di più ho il mal di testa da rilassamento. Però succede anche che il corpo ti presenta il conto e quindi... Dovrei dirmelo per prima di andare un po' più piano, di essere un po' più tranquilla, ma non ci riesco. No, Manuela, è impossibile. Non ci riesco, però come mi ha fatto piacere che Federica l'ha detto, il discorso di ascoltarsi, perché il nostro corpo ci parla e noi quando sentiamo qualcosa ascoltiamoci, ecco, quello sì. Un'ultima domanda, Manuela, poi chiudo. Questo viaggio che farete a Ischia, già vedo che mi metto la pubblicità, questo viaggio che farete ad Ischia
sarà riproposto anche in altre zone, magari più avanti? Sì, stiamo muovendo, ma intanto ho spoilerato questo, ci stiamo muovendo un po' anche in tutta Italia, in anche regioni diciamo molto lontane da noi, e questo è motivo di orgoglio, ecco, perché comunque vuol dire che il messaggio che stiamo portando avanti è un messaggio buono, ecco. Bene, io ringrazio davvero Manuela Tononu per essere stato con noi e anche Federica Ruggero. Vi ricordo che c'è questa serata bellissima che è venerdì 6 marzo, venerdì 6 a Conegliano, al Teatro di Naorsi, all'Auditorium di Naorsi. Potete seguire anche la pagina Facebook Col Seno di Poi, così avete tutte le date, gli orari, quindi è un supporto in più. Grazie davvero, a voi, grazie. Allora, io prima di chiudere vi ricordo questa sera in prima serata la nostra trasmissione Ring, alle 21 ci sarà il Presidente della Regione del Veneto Alberto Stefani, poi alle 21:15 Matteo Pressi, Stefani Presidente, Elena Ostanel di Alleanza Verdi Sinistra, Riccardo Szumski, Resistere Veneto, Marco Bonete invece giornalista del Corriere del Veneto, e poi alle 22:30 Simone Venturini, candidato sindaco per il centrodestra nel comune di Venezia. Questa è la nostra ultima notizia. Io ringrazio Francesca Pezzo e Marco Galiazzo, i nostri registi. Vi do appuntamento per la prima edizione a domani. Grazie e arrivederci.